se mi curi io vado dentro e unto ora cazzo di metallo 1,2,3,3 si non ce l'ha avuti pensavo di avercela oh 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 son pazzito son pazzito tattica dove sta la gente? c'è nessuno 2,3,5,0,0,3 3,3 si sono tanti si è bullito non è a bullito non ci sono sui poteri altrimenti la parte si è morto No, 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 no Come here, come here, please, come here, come here 3, 2, 1, shoot, ok, nice Senza guardare, ragazzi, fate la clip e guardate i miei occhi, non stavo guardando lo schermo Eh, no, 75 Bello, bello Ho fatto un colpo di dacco Poga via Ho fatto un 180 che trovo Mamma mia, bravissio Tirami la pozza se serve Bravissio No Good job and goodbye Bye then Ragazzi Ti faccio schifo, faccio cagare, non so che mi è successo Non so cosa mi è successo ragazzi We have ulti power We have ulti power Did we win? We didn't We lost left to fight What the fuck Andiamo sopra noi Mi è morto Mi vogliono mandare la Yakuza a casa Ok L'ha detto, l'ho sentito We win We win We win We win We win We win Come si L'ha detto Ma che sono a fuori? Mamma mia ma cosa ha fatto quella diva! Oddio santo! Ma che scherziamo? Eh pointless il falco, è nudato Pare non ha per niente impatto Eh vati schifoso essere ignobbina Quindi non possiamo mettere Jeff? Pronto Jeff? Ciao sono io, sono Power Sì sì ci siamo sentiti all'Overwatch Anniversary Senti un po' una cosa, io sto giocando Qui al tuo gioco, quello nuovo con gli eroi Similar a Team Fortress 2 C'hai presente? Quello da cui hai preso l'idea Team Fortress no? Ma senti un po' una cosa ma Che cazzo hai combinato? Cioè io mo se vinco Il game in payload 3 a 2 Poi mi restarta di nuovo e devo ridifenderlo Cioè gli dai una possibilità in più a chi ha perso Ma mi trolli cos'è la carta jolly? Cioè cosa stai combinando Jeff? Vabbè Te come hai visto ti ho chiamato Più o meno 10 minuti fa no? Ehm Praticamente, scusami c'era un Anzo sai Piano di troller Come sai sei appena disconnessore a uno della mia squadra Ho paura di essere disconnessore Non è che puoi fare qualcosa? Ah ci stai già pensando No grazie mille Se non mi mancano 10 secondi Non vorrei perdere anche questa partita Ah Tu maini questi eroi Ho capito sei un porco Però non si fa O cazzo vogliono? Darko Darko Ah riga mi avete carriato Darko Mi avete carriato Darko Darko porco Darko Scusa power però scusa Darko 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 Testa di cazzo Darko